Era un vero uomo, morto, come tutti coloro che abbiamo amato. Ho perduto qualcosa, niente, tutto, niente. Sotto il sole la gioia non matura. Amiamo, desideriamo, possediamo e poi perdiamo tutto con dolore. Se l'avessi conosciuto. Il volto, gli occhi, il suono della voce così simile a voi che io quasi potrei amarvi. Qui, dove siete voi, c'è stato lui mille volte e io dimenticavo cielo e terra. Il suo sguardo vagava per questa splendida terra e sembrava che la natura lo sentisse e lo accarezzasse per ripagarlo della generosità del suo sguardo. Qui incantava con una musica celestiale gli uditori dell'aria. Qui mi abbracciava e baciava con labbra ardenti le mie. I fiori morivano volentieri sotto i suoi passi. Ora veleggia su mari borrascosi e l'amore di Amalia veleggia con lui. Vaga per deserti infuocati di sabbia e l'amore di Amalia fa fiorire la sabbia infuocata sotto i suoi piedi. Il sole del sud brucia il suo capo scoperto. La neve del nord gli locura la suor delle scarpe. La grandine lo colpisce alle tempie e l'amore di Amalia lo colla in mezzo agli uragani. Mari, monti, orizzonti dividono i due amanti. Ma le loro anime infrangono le carceri piene di polvere e si incontrano nel cielo dell'amore. Ok. Pian'un po'